Penso che sia l'officina più vecchia di Ferrara con lo stesso nome, che l'officina è del 62, che è qua. Io ho 51 anni che sono dentro, prima ho cominciato con mio papà e poi ho rilevato io nel 92, 93 e continuerà mio figlio e miei nipoti che si chiamano comunque tutti e due di Succi. Noi facciamo riparazioni auto da sempre, impianti a gas da sempre. Sono stato il primo a fare il impianto a gas nella vettura turbo nel 90 e da lì mi sono avvicinato al mondo delle auto storiche, facendo i raduni, facendo riparazioni nelle sue prime auto. Poi ho cominciato proprio con i restauri. Volevo far vedere questa macchina qua che è una mia invenzione praticamente, perché Herbert l'aveva fatta, ma l'aveva fatta con dei motori diversi, aveva fatto delle cose diverse. Io ho ricavato tutto dalla macchina originale, cambiando solo il motore, mettendo il motore del 131 Racing, elaborato da me e portato a 185 cavalli di potenza. Qui ci ho speso circa 1200 ore di lavoro. Il mio pensiero, se riesco a farlo, è il Rally di Monte Carlo che sarà in gennaio del 2020.